Voilà, c'est l'avant-dernier rendez-vous de l'été. Ce soir, Persilo qui vous emmène à Lévis, imposant village de montagne situé dans l'Alta Rocca et qui prépare son rendez-vous désormais incontournable pour les fans de reconstitutions historiques, les médiévales. Elles se dérouleront le week-end prochain. Marc-Antoine Renucci, bonsoir. Je vous laisse en compagnie de vos invités. Buonasera Delfine e buonasera a tutti. Siamo oggi in a capitale si può dire di l'Alta Rocca, lì a paesoni di Usuttanaccio, renditi conto che qui in questa comune 100 anni fa ci campavano più di 3.000 persone, ma i guerre e la desertificazione dell'interno sono passati per qui. Ne siamo a 700 abitanti, ciò che è comunque assai per un paese montagnolo. Stasera riceviamo due invitati, c'è Jean-Marc Delanfranco, primo aggiunto a maire di Lévis, buonasera, e Jean Benetti, presidente della Soggio di I Medievali di Lévis, buonasera anche a voi. Buonasera. Allora, prima domanda per voi, Jean-Marc Delanfranco, quando parlavamo di popolazione in Lévis, dirà piuttosto tutto l'anno, diciamo, ma di stati, ben inteso, siete più numerosi. Qui, giungiamo a fine di mesi da oggi, si può fare un bilancio. I livianesi sono curati in paese quest'anno? Gli lianesi sono accudati, un paese, dicerai che un paese siamo venuti quasi a 1200, con gente di paese, ma a dire che le abitudini hanno cambiato, le gente sorti di meno o meno, si può dire che più o meno quelli che frequentano i commerci, soprattutto sono sempre le gente che stanno all'annata, dicerai che tutti le gente della Sparuzzella, si vede di meno o meno, hanno cambiato le abitudini, non so mica come i babbi, come deve girare annanzi. Che fanno? Stanno in casa? Vanno vanno al marino, hanno cambiato le sue abitudini completamente, qui si può vedere. Allora sicuro quando c'è una serata di veste o qualcosa, lo scontro c'è, ma non so mica come 20, 30 anni, 40 anni fa. E che è un peccato secondo voi? Sicuro, per me è un peccato, è il mondo un peccato perché è tutta l'anima del paese di noi e poi per i commercianti di noi è una perdita che è importante di noi, penso. Giustamente ne parla, Jean Benetti ha detto che di ravvini degli stati in Lévis non è mica completamente vera, diciamo, perché ferma torna dunque questo avvenimento di medievale che in principio sto andare e per 3 giorni sino a domenica. Dunque, i medievali di Lévis conosciamo quantunque, ci sono i costumi del medievo, i truppi, i spettacoli, della 13ª edizione, che c'è di nuovo quest'anno? Ci sono i nuovi truppi, e i truppi che sono passati di là scambiano i spettacoli, i costumi. Donc, tutto questo è nuovo. C'è un spettacolo al tetto di un museo, o venerdì sera. C'è un museo qui in Lévis. Il museo di Lévis, c'è un bel museo in Lévis e c'è un bel tetto accanto. E questo spettacolo è magnifico, è un spettacolo di fuoco. Di fuoco, come in francese si dice pyrotechnique, voilà. E è magnifico. Ci sono centinaia di persone che assistono allo spettacolo. Allora ce la spiega a gente, qui ciò che c'è da retame, qui tutto è chiuso, la strada è chiusa. La strada è chiusa. E dunque i commerci sono a parte, c'è un mondo di una chance. I commerci sono a parte, ci sono gli artigiani che sono installati qui, che lavorano i coltelli a pietra, o coglio. Dopo per far fare la gente ci sono i navette, abbiamo messo 2 parking a disposizione della gente e dopo c'è un codifalla di navette che non resta mica. Lévis è di noi un paese in cui c'è assai commercianti e giustamente siamo andati a scontrare uno di questi commercianti, Jean-Roger Dufour, che ha voluto lanciare 6 anni fa in cui ha svolto un'attività di fabbricazione e di vendita di ghiacci qui nel nostro paese di Lévis. Vedrete di noi che lo si impegna in la creazione di un nuovo club di ballo di Rodioni, intanto che dirigenti e giocatori. Figlioletti dunque questo riporto va rimane in cui Yann Benard e Marion Fiamma. Lévis è uno dei più grossi paesi dell'interno di Agorsica. È anche un piana montagna a 600 metri d'altitudine, uguale du c'è. Ma qui, per rinfrescarsi appena, turisti o gente di qui si possono mangiare un bel uiaccio in dejanro. Un
peut vraiment dire que tout le monde vient prendre des glaces parce que ça rafraîchit beaucoup. Et ben c'est lui qui nous l'a conseillé. On vient de faire du canyoning et notre moniteur de canyoning nous a dit de venir manger des glaces ici, que c'était les meilleures du coin. Dopo una formazione in continenti, Jean Roger e a Zosuril hanno lanciato la sua attività di fabbricazione e vendita di ghiacci di dicembre 2019. En così i principi sono stati delegati per via du Covid, hanno visto subito che la domanda c'era. Est-ce que c'était une bonne idée ou un pari un peu stupide? Ça, on verra plus tard, mais pour le moment, ça a l'air de bien partir. Nos deux parents sont de Lévis et je sais pas, j'ai toujours vécu à Ajaccio, j'avais ma vie là-bas, j'ai eu une envie de changement et on avait un local commercial qui ne fonctionnait plus depuis des années parce que bon, ça s'appelle Le Salon parce que c'était l'ancien salon de coiffure de notre grand-mère et on s'est dit que ça serait bien d'essayer de redonner vie un peu à ce local. E dopo una giornata di lavoro ben riempiuta, Jean Roger trova di nuovo tempo di andare a sfogarsi giocando a ballo. Cascabè, quest'anno, un nuovo club si entraîna in Cinicia, allo stadio di Livia, dell'associo sportivo Rocatar. Ed è già composto da una quarantina di giovani, di una squadra di maillot dunque, e anche di una squadra di femmine. Bon, aujourd'hui, on va courir un peu, les gars. Oui, mais avec le ballon. Donc, per principiare con il nostro primo pensiero ci chiamiamo scuola di ballo. Voilà. Donc, va tutto per i giovani. Le competizioni verranno dopo. Ma aveva una scuola di ballo perché c'était di imparare a giocare, di avere lo spirito del ballo e del rispetto. Oui, j'habite à Lévis. Avant, vous jouiez ou c'est juste parce que le club est revenu ici? Il y a quelques décennies. Mais bon, c'est l'occasion de reprendre, en tout cas de s'amuser un peu. Rinnovato da cima in fondo in 2024, il complesso sportivo di Cinicia è composto di un terreno di ballo, di 3 corti di tennis, ma di un clubhouse e di una sala per i sport di combatto. I luoghi montagnoli, in 2 inverni, possono essere lunghi. O fatto di poter praticare un'attività sportiva di forza anche più importante che in altro. Ecco, per questo riporto, dunque Jean-Marc Delanfranc e Moïse, dunque un riporto qui. Questo bello complesso sportivo di Cinicia, che si trova nel comune di Livia, è stato un grosso investimento dalla comunità di comuni dell'Alta Rocca, ma c'è comunque un bello risultato. Sicuro c'è un bel risultato e voglio dire che bon, in un luogo di montagna come in non state così, penso che ci fosse mondi paesi che ne sanno. Bon. E secondamente c'è un lavoro che è salvato perché Cinicia ci sapere quantunque che c'è 11 ettari, c'è uno stadio di ballo, c'è 3 corsi di tennis. Tra devono un percorso di salute, tra devono una pista di VTT, tra devono un'implantazione di padel. Donc, posso dire che non è mica finito, la nostra revisione non è mica finita, ma c'è una mutazione che si dà in mesi a Vena, forse nel plateau di Cinicia. E ce l'ha detto che c'è altri club che Moïse Tawa, che giocano qui, c'è a Svar, c'è un club di Sota, un paese di Sota. C'è Sota che coda, e poi posso dire quantunque c'è un club di tennis con praticamente 100 aderanti. I corti li arrivati voi, che sono arrivati noi a comune, voilà. Dunque penso che, e mi ripeto, in paesi di montagna con un'attività così, penso che ce ne muore. Quali sono gli altri progetti comunali? Abbiamo parlato di Cinicia, ma ce n'è altri? Sicuro, ce n'è d'altri, c'è Cinicia, c'è altri progetti, c'è un progetto che siamo stati obbligati un po' a frenare in questa mandatura e abbiamo fatto acquisizione di 2,5 ettari per mettere terreni a disposizione dei giovani e siamo stati obbligati un po' a frenare un po' il progetto perché abbiamo un problema di accessibilità di strade, siamo obbligati oggi e penso che o mese di gennaio e attaccare a strada e dopo il progetto di più di 10 rotte ha messo a disposizione perché i giovani possano costruire con appena accessione alla proprietà. Dunque c'è molti progetti, dopo c'è la riabilitazione della scuola di noi che è un progetto interessante, c'è sempre in Cinicia, ma da retta zona artigianale perché in Cinicia c'è
un plateau sportif c'è una zona artigianale con differenti imprese e compris a GDC, i pompieri, bon. E poi c'è la recyclerie che sa da va, di Usivadec, donc voglio dire c'è un mondo di progetti che sono in gestazione per i mesi a venire. Allora, Jean Benetti, in 30 secondi mi ha parlato comunque di la Soggi, di l'altra Soggi, mi ha parlato di vostro, dunque di medievali, ma ce n'è assai in lui, lavorate insieme, come si passa qui? Proviamo di lavorare insieme, dopo ça dipende di quando si passa. Jean-Marc ha parlato di tennis, Jean-Luc c'è una bella Soggi, c'è un mondo, Socuzza non occupa ha messo in piazza Altaroc Express, un po' come Pekin Express, ma di noi, d'inverno, di novembre, e c'è un mondo che viene. Bon, e che compio già, abbiamo fatto in freccia, dunque già vi ringrazio a tutti e due, ringrazio di nuovo alle squadre tecniche di France 3 Corse via Stile, veramente questo appuntamento di medievali, dunque i 5, 6 e 7 di settembre qui in Livia, ci sarà di sicuro un report di France 3 Corse via Stile in televenimento e a tempo venerdì o 6 o 5 venerdì che viene ci sarà di nuovo l'ultimo loghi di Stati, ritroverete a Jean-André Marchiani che sarà in Casamaccioli per la Santa di Ognolo. Buonasera a tutti.